Radio Bulldozer Ascolti Luca Sulla Comiso Vittoria Bulldozer Cambio Fai venire i brividi qua Fai venire i brividi quando non ti sento Disgraziate Cosa dico io eh? Vittoria me L'eco, l'eco Se ce lo andiamo a mettere O lo andiamo a soggere Avanti Buzzer Gappa Gappa Che c'ha vittoria? Vittoria pietra tutti noi No, no, che lo dico Io te l'avevo successo A te diciamo, commentatelo No, no, è apposta, è apposta così Poco a poco, vittoria Una cosa minima Cosa dico Magari è messa alle due o quattro diciamo Vittoria l'abbiamo commentato Avanti Buzzer Sulla cielo quindici da parte nostra Cambio Apposta, apposta C'è la nobip Mi c'è di ala Non zeccio che il mio Com'è il dobbanno Boh Che. Di meni